in una famosa spiaggia californiana l'originale surf city dog competition è giunta alla sesta edizione una gara studiata soltanto per surfisti a quattro zampe a cui partecipano cani di ogni razza e dimensione non tutti ce la fanno però qualcuno cade in acqua altri indossano un giubbotto di salvataggio o stanno sulla tavola con i padroni c'è qualcuno che si distrae anche con un frisbee centinaia gli spettatori che fanno il tifo dalla spiaggia urlando il nome del loro amico fedele ma per quest'anno il vincitore c'è già ed è stato il grandissimo nonostante il nome small